avete tutti l'intera discografia John Zorn, Masada, queste cose esatto e il pezzo che adesso andiamo a eseguire che abbiamo provato tantissimo penso che ha delle partiture abbastanza armando dietro armando è veramente è proprio la tua ombra è uguale doppio sogno di schmitz sì doppio incubo dicimi il titolo di questo brano altamente sperimentale il titolo è è notte qui a copenhagen è notte qui a copenhagen gli uccelli hanno smesso di cantare non è finito ogni volta devo ricominciare è notte qui a copenhagen gli uccelli hanno smesso di cantare da un pezzo fa freddo e per di più mi sento solo soprattutto dopo essermi infilato il pigiama per andare a dormire perfetto ragazzi ma non ho sonno e vorrei tanto sentire la tua voce sì proprio la tua e per questo è già più di un'ora che sto provando a chiamarti ma tu non rispondi perfetto e già ti immagino fra le braccia di un altro infastidito dal tuo telefono che continua a squillare perché tu non rispondi fuori passa un cane della spazzatura e io mi domando ti ho persa per sempre ma è però è finito il titolo sì sì è finito ah scusa l'abbiamo capito che è finito il titolo io pensavo fosse tutto una cosa spiega di palo questo è il titolo posso iniziare no posso iniziare è il telefono è il telefono oh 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 hai voluto rispondi oh hai voluto rispondi a sui fashiii metal e con la canzone tu senti palo scusa però c'è un'altra tu oh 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 pronto grazie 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 orniert